Vietato sbagliare qui ai piedi del Monte Cormano per San Vito Lo Capo e Monte Lepre. Un saluto qui da Gabriele Rispetta. Fischia Carpinteri, può andare Ambro. Pallone deviato, ma c'è Bustos che colpisce male. Occhio qua al pallone, arriva a Sandu il tiro. Le giocate del numero 7, Ubiacanti a servire Garcia, triangolo che funziona, si propone al centro la Commare perché va Bulades al cross che arriva adesso, qui la ripresa del Monte Lepre e poi la traversa scheggiata qui da D'Amico. Ceffo, Winner, lo scambio che favorisce ancora una volta Bulades che va al centro, sulla via Salvatore Stamagna e poi Belmonte in due tempi la fa sua. Muratore che lotta con Ceffo, la riprende poi Mustaccia e manda in corsa Bulades che entra in aria, la sterzata favorisce D'Amico, riballo palla ancora buona, D'Amico! Il vantaggio del San Vito, ma è tutto fermo, è tutto fermo, bandierina alzata, gol, ha deciso il signor Carpinteri, ha cambiato la decisione del suo assistente. D'Amico poi ha esultato dopo aver strozzato l'urlo in gola. Ancora Ndiaye a cercare Garcia, non è mai idea, Garcia controlla in aria, Garcia, Belmonte risponde e poi arriva il tap-in. 2-0 San Vito, ancora D'Amico. Adesso riprende palla nel frattempo un'altra volta la Commare per Bulades che mette al centro, arriva con un po' di ritardo Tarantino, Bulades in aria, Bulades! L'aiutante Garcia riparte il San Vito che è sempre pericolosissimo, Bulades, cross al centro che si impenna, Ndiaye fa la sponda per D'Amico, favorisce Garcia, Garcia al limite, Garcia prova a girarsi, mantiene ancora il possesso il brasiliano, il sombrero di Garcia atterrato, si può giocare però, pallone ancora buono, può giocarlo Bulades in aria, le giocate, arriva al controllo Mustaccia, provato il tiro, poteva fare quello che voleva, se ne va lui, Bustos! Batte a rimorchio praticamente il Monte Lepre con il tiro sforzato di Pellegrino, poi arriva la bomba di Cermiglia, la parata di Sandu, qua rischia Ndiaye perché è già ammonito, grosso! Va proprio Ambro e questo è stato l'ultimo brivido della gara del Comunale di San Vito. Vince la squadra di Mister Colombo 2-0, basta la doppietta di D'Amico, basta quel quarto d'ora di fuoco alla fine del primo tempo.